Poesia, l'inganno. Magari dopo? Ma quando? Ma come? Ma dove? Di lei presente in fotocopia, tra gialli ritagli di giornali, andrò a cassare ogni riferimento, dal lungo elenco della stracolma agenda che accetta un gran raduno di mie fate, con titoli che sono di poesie. Ma la memoria, con quale ingegno si cancella? E io riproverò ancora a credere che dopo il vero ancora il sogno è uguale ancora. Così mi acquatto di nascosto ancora nei tuoi pensieri. Poesia ancora. Dove le ampolle hanno poche gocce profumate. Ancora. Ed è difficile strizzare. Ancora. Nella coppa a grume acerbo. Ancora. Senza che qualche goccia mi colpisca gli occhi. Ancora. Per lacrime che non sono di dolore. Ancora. Poi, come sempre, mi chiederò perché. e non avrò risposte e non ne ho e non ne ha la strampalata puria possessiva che non rivendica blasoni e miti conquistati il demone e l'agnello. ma solo il tuo sorriso fragile stellata notte faro per me che navigo ma non invento i sogni.